I chocaronisti Quando siamo creati ora, non abbiamo scelto di noi La Playstation, i tablet, i computer, Whatsapp, Facebook, Youtube e quant'altro Noi ci siamo agli essi orsi, il giocco, il cavato sotto, il gallo, il mondo che si tratta per la birra, il quattro canto e il pallone In tuo quartiere nesta, in un'unica, sopra la vita matera Teniamo un campetto dove facciamo i partiti che è creato ora dell'altro quartiere Il quartiere nesta era il quattro documento E poi stava il quattro della chiesa madre, il quattro della chiesa nuova, il quattro della stanza e il quattro della chiazzata In delle squadre da questo quartiere stavano pure i femmine, i mascoloni I chiumbetti erano chiedendo la chiesa E quando ci siamo in due quartiere loro, farneva sempre brutta Tenevano un campetto vicino al Corso d'Italia Gli indannulica Caceva, da tre tucine mia pigi e l'officina della buonanima d'Atenema Mestriti in Ushuese A domani stava il panificio di Calia Da un quarto stava il palazzo di Colonna E da volte guarda un castello di Tangaro Quando ci siamo a sciogliere loro, si farneva sempre a botte da piede Una volta mi ritriebbe qualche parata Addavana toci malarumby, namasca l'auna